facciamo spazio per favore fare spazio sono stanchi facciamo spazio per favore per favore grazie ci passano davanti riusciamo a vederli tutti che è Tonucci? Tonucci, Tonucci, Tonucci Tonucci, Tonucci Vai Zena, vai Zena, vai Zena, vai Zena, Tonucci, Zelenaro Tonucci, Marchi e Zelenaro, questo è il podio grande Zena vai Musso, grande Musso avanti, avanti ragazzi bravo Franci grande Lacchi, grandissimo bravo bravo adesso gli ho dato, albissiato vai Ceci, un applauso a tutti qua capito? questo bistrano bravo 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 Grazie a tutti.